Scusate Poczekiamo che ci vediamo? allora devi andare a venire fai stai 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 Voi, vieni qua. Grazie. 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 Po co nas tuficie damy? No. Iw! Sada znamenateš? Meslo. Meslo? Veslo jim sk DOM cuatro? Sì Dottore! Sì! Sì! No! Alla, alla! No, alla, alla! No, alla, alla! ... ... Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.